tutti, grazie di essere qui. Allora, siamo qui con la compagnia di L'estinzione della razza umana, spettacolo in scena fino al 29 maggio. E innanzitutto inizierei col chiedere chi ieri sera ha già avuto modo di vedere lo spettacolo. Nessuno, quindi insomma, andrete tutti da stasera in avanti, cercheremo anche di non fare spoiler, così insomma. Quindi niente, butto le domande. No. Allora, parliamo d'altro. Parliamo di altro, sì, di attualità, perché in realtà però non è troppo lontano. Allora, io inizierei chiedendo ad Emanuele Aldrovandi, scusate. Ce n'era di troppo. Sì, Aldrovandi, esatto. Sono impegnato anche nelle pronunce, ma... che è appunto regista e drammaturgo di questo spettacolo, di raccontarci un po', come insomma si suole all'inizio, un po' come è nato questo testo, che è molto nostro contemporaneo, ma che in realtà forse sotto alcuni aspetti è anche molto lontano. Cioè, un testo che... per riassumere solo in due parole senza appunto dare troppe anticipazioni, mette un po', credo dal mio punto di vista, alla berlina alcune nostre isterie, alcune nostre nevrosi, creando questi personaggi estremamente caratterizzati e che quindi poi vorrei capire anche poi con gli attori in che modo diventano da macchiette a uomini, a donne. E appunto con Emanuele capire come l'elemento di cronaca deve trasformarsi, rielaborarsi e diventare qualcosa d'altro, drammaturgia, arte, teatro. Beh, domanda semplice. Sì, una cosa semplice per cominciare. No, per cominciare, poi cerco di essere breve, così poi passiamo la palla. No, allora io volevo scrivere questo testo, ho iniziato a pensare di scriverlo nel 2020, che ero appena diventato padre, e volevo scrivere un testo che in un certo senso affrontasse una separazione che sentivo dentro di me, cioè la felicità per essere diventato padre e la consapevolezza filosofica, il pensiero del fatto che la procreazione e l'aumento degli esseri umani è dannoso sia per il pianeta in cui viviamo, sia per gli esseri umani stessi, che è nato, mio figlio è nato nel 2020, che arriverà comunque a essere ancora viva in momenti in cui sembra che la storia della nostra specie non sarà al top della forma. Esatto. E quindi però io ero felicissimo, quindi mentre la cullavo per farla dormire pensavo ok, però c'è qualcosa di scisso dentro di me, cioè sono felice ma penso di aver fatto una cazzata. E quindi in questa scissione, di solito nascono sempre così i testi per me, su cose in cui non so cosa pensare. Argomenti nei quali ho un pensiero duplice, e da questo pensiero duplice cerco di affrontarlo scrivendo, perché altrimenti scrivere di cose di cui so già la risposta, a parte che mi annoio mortalmente, e poi diventa noioso anche per il pubblico, perché diventa io che vi dico una cosa che so, che generalmente da spettatore, quando vado a vedere uno spettacolo in cui c'è qualcuno che mi dice una cosa che sa, mi annoio mortalmente. Mi interessa invece qualcuno che condivide con me i suoi dubbi di cose che non sa, e quindi l'idea è quella di, in generale, se ci penso in questi 10 anni di cose che ho scritto, cercare di dare una forma intellegibile ai dubbi e alle domande che mi faccio, in modo che se le facciano anche le persone che vengono a vedere lo spettacolo, per arricchire la complessità del pensiero senza dare risposte, poi ognuno dà le sue. Infatti anche ieri sera c'erano persone che dopo lo spettacolo la pensavano diversamente, questa è stata la miglior soddisfazione che potessero darci. Poi dopo, mentre però io ho iniziato a scrivere questa storia e immaginavo questi personaggi, sapendo già che alcuni sarebbero stati loro, quindi mi stavo immaginando anche i personaggi con gli attori, è arrivato il Covid. E quindi questi personaggi che giravano, che nelle mie idee erano in tanti quadri diversi che giravano per il mondo, ho scelto per onestà con quello che stavo vivendo di chiuderli in questo androne di un palazzo con una pandemia che li blocca lì. E però per non fare la pandemia, per non parlare del Covid, non fare la cronaca, la pandemia ha altri sintomi che, senza fare spoiler, scoprirete. Ma tanto c'è scritto, cioè si vedono le foto, diventano tacchini. Diventano un grande spoiler. No, diventano tacchini. E quindi però il pensiero è stato che sono due temi, ma sono poi lo stesso tema, cioè nel senso il fatto che
il peggioramento delle condizioni della Terra porti a nuove pandemie, anche l'inquinamento che attacca le vie respiratorie, quindi ci saranno nuove pandemie che colpiscono le vie respiratorie, e il fatto che il virus può essere visto anche come una cura, per cui la Terra si cura dal cancro che è l'essere umano, oppure però invece una cosa. Quindi mi sembrava che questi due temi stessero bene insieme e potessero uno dare valore all'altro. E quindi poi ho cominciato a scriverlo e abbiamo lavorato con loro anche dopo il primo periodo di prove, che avevo una bozza di testo, abbiamo lavorato insieme, poi ve lo diranno anche loro, cercando di precisare tutto e di essere chiari nel percorso che volevamo fare. E secondo me la cosa importante, però voglio dire, perché poi ieri sera ho passato la cena a parlarne e quindi lo dico subito, è che in realtà il testo non parla dell'attualità, non parla del Covid, non parla di quello che abbiamo vissuto, ma è ambientato in un momento in cui le persone sono bloccate in casa per un virus simile a quello che abbiamo vissuto e che crea dinamiche, vedrete, che tutti possiamo riconoscere perché sono quelle che abbiamo vissuto noi, ma quello è il contesto. Il tema è invece il percorso che fanno questi 5 esseri umani all'interno di questo contesto che vanno in crisi con loro stessi, con la loro concezione del mondo e i loro rapporti interpersonali. Quindi dire che parla del Covid sarebbe come dire che Madre Coraggio parla della seconda guerra mondiale. E questa in realtà non è mia, ma ero prima a fare l'aperitivo con Mario Marinelli, di queste cose, e lui mi ha detto questa cosa qui, io ho detto, dopo te la rubo. E quindi la citazione necessaria. Però ho dichiarato la citazione. E quindi in realtà non parliamo di quello, ma parliamo degli esseri umani in questo contesto. Ecco, questo è interessante e di qui però mi viene anche una provocazione, nel senso, allora come lo spettatore che verrà a vedere questo spettacolo può provare a spostare l'ottica e non dico concentrarsi, ma non vedere soltanto l'elemento di contesto ed entrare su quelli che tu adesso hai definito come forse nuclei più veri di questa tua drammaturgia. Ma secondo me lo spettatore non deve fare nessuno sforzo, cioè se siamo stati bravo io a scrivere il testo, loro sono bravi a recitarlo e l'impianto scenico è coerente con quello che abbiamo fatto, in teoria lo spettatore dovrebbe essere condotto a scivolarci dentro, ad appassionarsi alle loro dinamiche, e mentre si appassiona alle loro dinamiche, in teoria, se tutto va come dovrebbe andare, se funziona bene come le nostre aspettative, dovrebbe sì rivivere ciò che ha vissuto durante quel periodo, ma anche immedesimarsi a livello umano con le varie posizioni e dolori dei personaggi e quindi entrare nella storia. Io cioè lo spettatore secondo me è giusto che faccia uno sforzo, ma mi danno sempre un pochettino da fare le operazioni artistiche che prevedono che lo spettatore debba fare uno sforzo dall'inizio per sforzarsi di capire ciò che sta succedendo. Secondo me invece è interessante che lo spettatore sia accompagnato nella profondità, cioè quindi che tu inizialmente tu sia accolto da spettatore in qualcosa che tu puoi capire, e poi durante il percorso si va in territori inesplorati e quindi tu in modo organico arrivi come spettatore a pensare o a vivere cose che non ti aspettavi. Questo per me è l'ideale. Poi ovviamente abbiamo cercato di farlo, sperando di esserci riusciti, potremmo anche non esserci riusciti, quindi non è. Però l'obiettivo era quello, cioè non che voi dovete fare uno sforzo a dire ok, entriamo lì e ci sforziamo di far finta che sia diversamente, ma ascoltiamo quello che accade e in teoria ci scivolate dentro, arrivando in territori inaspettati, spero. Sì, perché la questione dell'immedesimazione, per esempio da spettatore, crea appunto questo elemento di comunicazione con quello che avviene sul palcoscenico, ma poi ci sono una serie di momenti, grazie appunto proprio alla complessità in alcuni sensi dei personaggi, che ci permettono appunto delle rotture rispetto a quello che è appunto questo contesto che insomma trova una serie di rispondenze con quello che poi abbiamo vissuto. E questo allora mi porta a interrogare gli attori e personaggi che sono qui con me. Poi gli dai il voto però. Sì. Allora, inizierei appunto con Giusto Cucchiarini, personaggio dell'esperto di marketing. Non è così? Sì. Dell'esperto di marketing, ecco, che personaggio è
anche lì vorrei capire poi insieme a voi fin dove si spingono questi stereotipi e dove inizia la complessità psicologica umana di queste figure. Appunto, esperto di marketing, da una parte un po' un vate cinico che mette in luce anche quelle che sono le ipocrisie degli uomini, le mette un po' alla berlina, ma dall'altro forse non è anche una sua autodifesa, un modo per, insomma, essere tranquillo col suo indolente individualismo? Buon pomeriggio a tutti. Bella domanda. Diciamo che la funzione del personaggio che rappresento, che insomma è molto distante da me, soprattutto per il pensiero critico che formula, è che lui parte dal presupposto che possiamo dire che il consumo sia consenso, e se non lo è, le persone dovrebbero interrogarsi su questo, nel senso che ogni volta che io nella mia vita cerco di avere qualche cosa attraverso il denaro, questo significa spostare dei pesi all'interno del mondo. Cioè, per avere la benzina ci sono delle persone che muoiono nel delta del Niger. Ogni volta che plano su delle risorse primarie all'interno del mondo c'è qualcuno che soffre o che ne paga le conseguenze, no? Quindi è questo che il consumo è consenso. Nel momento in cui si rende conto che il resto del mondo non ha questo spirito critico e non vede al di là di quello che sta consumando, le opportunità che ha di fronte sono due. Una è quella di cercare di fare proseliti e quindi cercare di spingere le persone ad avere il suo stesso pensiero critico, perché è soltanto attraverso la massa che si riesce a spostare qualche cosa, ma non è questo personaggio, è un altro personaggio quello che lo farà, e quindi a lui non resta che la seconda via, che è quella di fregarsene, cioè che è quella di dire, visto che il mondo è così, questo è il tempo che mi resta da vivere sulla terra, non sarà da solo che riuscirò a cambiare qualche cosa, e quindi cerco di vivere bene. Penso sia questo. Sì. Ecco, giusto, appunto, sono due coppie in scena. Ah, scusate, grazie. Sono due coppie in scena, una appunto formata da Giusto e Silvia Valsesia. E sono un po' appunto tutte e due, forse in una c'è, poi vedremo, magari più complementarietà nella loro, mi sembra, almeno da spettatore ci sia molto più uno scontro nella coppia formata da Silvia e Giusto, e il personaggio di Silvia appunto vive proprio questa, insomma, il tema che poneva prima Emanuele rispetto alla maternità, alla paternità, anzi allo scontro contro quest'idea, questa nozione. Ecco, però poi alla fine in fondo anche lei non nutre una forma di religione, non si lega comunque ad un'idea, come dire, ad una convinzione, e quindi in questo senso non rimane profondamente umana, pur volendo cancellare l'umanità appunto in qualche modo. Non so, è un personaggio, che personaggio è questo di Silvia? Ma sicuramente vive un conflitto interiore molto forte, perché appunto lei cresce con delle convinzioni rispetto a come va il mondo, cercando di volerlo cambiare. Ha un passato da attivista, ecologista, ha lottato molto per cercare di cambiare quello che secondo lei nel mondo non funzionava, ma a un certo punto noi la incontriamo nel momento in cui avviene lo spettacolo, la incontriamo in un momento appunto molto conflittuale, perché lei in realtà ha smesso di lottare in un qualche modo, ha trovato un'altra forma per cercare di non soffrire troppo del disastro, dei vari disastri del mondo, ma che è un modo che poi non agisce concretamente nel tentativo di modificare questi disastri. E quindi sicuramente la sua domanda più profonda è anche: cosa posso fare io veramente per cercare
di cambiare le cose, e da un lato vive una disillusione perché si rende conto che non è possibile, e soprattutto non è possibile singolarmente, e evidentemente non ha trovato, cioè il resto del mondo, come diceva prima Giusto, probabilmente vive le cose in un altro modo, e quindi lei si sente in un mondo sbagliato e si sente che da sola non può spostare le cose. E anche questa questione della maternità, lei incarna quello che diceva prima Emanuele, del fatto di non voler mettere al mondo altri figli in un mondo che appunto sta andando a rotoli, ma allo stesso tempo la sua umanità penso che risieda nel fatto che, per quanto appunto non creda in nessun Dio, al contrario del personaggio di Anna, e si convinca del fatto che la maternità sia da non fare, è pur sempre una donna che ha le sue contraddittorietà, che ha i suoi desideri, e quindi io penso che anche la questione della maternità non sia risolta dentro di sé, cioè penso che in un qualche modo probabilmente avrebbe voluto essere una persona più leggera, con la sua famiglia, con le sue cose, senza sentirsi addosso la responsabilità di tutto, però è così, ha questa sensibilità e quindi vive questo conflitto interno. Ecco sì, tanto mi contraddico rispetto a quello che ho detto prima, in realtà poi adesso anche mentre parlavi, forse in effetti è la disillusione che tiene insieme questi due personaggi, da una parte quello giusto, da una parte il tuo, però poi in forme, non so, chiedo anche a Emanuele, in forme poi completamente, cioè che danno effetti completamente diversi. Sì, diciamo che secondo me loro sono anche molto simili per tante cose, penso che la pensino in uno stesso modo rispetto a come va il mondo, ma hanno due reazioni completamente diverse. Motivo penso per cui appunto tu hai letto di più questo scontro tra la coppia, cioè comunque una circostanza data del testo, prima del testo loro litigano, poi non avendo voi visto lo spettacolo non vorrei forse scivolare. No, puoi dirlo. Posso dirlo? Tanto non verranno Non a potrete vedere. No, proprio su questa questione della maternità, perché c'è stato un rischio, tu correggimi se sbaglio, un rischio di rimanere incinta, e poi invece questa cosa è sfumata, questa possibilità è sfumata, e questo ha creato comunque una crepa molto forte tra noi due, perché appunto io rimango quella ferma nelle proprie convinzioni, anche se in realtà scricchiolo, e lui vorrebbe un bambino, ma anche lui si maschera dietro questa facciata acida e cinica, quando in realtà anche lui scricchiola un bel po', e quindi non riusciamo, cioè è pazzesco, perché in realtà da fuori penso si possa intravedere la possibilità di essere una coppia felice che affronta le varie difficoltà del mondo, che comunque poi non poi ci sono, ma non riescono a trovare un incastro giusto, e hanno tutti questi strumenti di difesa e di protezione che non gli permette di vivere anche quello che può essere bello in questo mondo. Bravo. Scusate, forse ho parlato troppo. No. Quindi sottoscrivi quanto detto. No, è che è complesso, quindi non vorrei... è complesso, ma penso molto umano, cioè penso ci conosciamo tutti. È un incastro che forse potrebbe andare, ma alla fine poi non... Sì, che visto da fuori dici, ma dai, cioè, non fatela difficile, però è difficile. Chiediamo anche dall'altra parte se la pensa così, perché magari poi c'è uno scontro qui su... Vorrei farti litigare. No, ha detto benissimo, nel senso che partono da delle convinzioni comuni rispetto al mondo e a come dovrebbe comportarsi, quale dovrebbe essere il senso civico nei confronti della collettività, nei confronti del mondo, del pianeta, ma come dice Silvia hanno due reazioni diametralmente opposte. La consapevolezza che questo mondo sia usurato dal consumo spinge il mio personaggio a scegliere di occuparsi di marketing, che è proprio la cosa che proprio per antonomasia lo porterà allo sfinimento e alla distruzione, mentre il suo personaggio reagisce in un modo completamente opposto. Bene. Invece passando all'altra coppia, allora da una parte Eleonora Giovanardi, una neomamma completamente diversa, molto cortese all'inizio, poi insomma sempre meno, diciamo. Ecco, anche incarnare queste
chiamiamoli stereotipi, però queste figure così ricorrenti, ad esempio anche nel dibattito, c'è stato anche nelle note, nel dibattito da bar, nel dibattito sui social, come è stato per te? E poi in fondo questo tuo personaggio di neomamma appunto, che cosa chiede agli altri? Di essere capita, compatita, non so. Buon pomeriggio a tutte e a tutti. Allora sì, una piccola premessa proprio riguardo a questa cosa che tu dicevi degli stereotipi. Io sono entrata in corsa nella creazione di questo spettacolo, quindi ho conosciuto Anna, il mio personaggio, e tutti gli altri in brevissimo tempo. E in realtà sai che questa, quindi mi ci sono proprio buttata dentro così per necessità, insomma. In realtà questa sensazione io non l'ho mai avuta, perché secondo me la scrittura di Emanuele ha una sua rotondità e i personaggi sono a 360 gradi, non portano avanti chiaramente un punto di vista, ma come tutti noi hanno dei temi ai quali sono più legati e soprattutto delle debolezze che li toccano molto da vicino, come tutti gli esseri umani, e quindi quando vengono toccati in quella debolezza lì subito il motore si scalda e il conflitto può diventare molto forte, insomma. Per quanto riguarda Anna, chiaramente non si può prescindere dal fatto che sia una neomamma e quindi che la pressione sia già abbastanza alta e che le sue priorità sono ovviamente cambiate, e rispetto anche a quelle magari di Giulia, del personaggio di Silvia, è un personaggio molto concreto, proprio anche per questa avventura che ha iniziato con sua figlia e con il marito, ed è una persona che magari filosofeggia un po' meno e appunto è molto concreta e fa le cose come ha fatto un figlio e non si mette un passo indietro alla vita, ma si sporca un po' di più le mani e accetta le sue debolezze, che possono essere molto comuni, come quella un po' di un piccolo shopping così compulsivo, soprattutto in pandemia, insomma, questi corrieri, insomma, così per tirarsi un po' su il morale, e viene toccata là dove invece ad accusarla di questa piccola debolezza è il marito, perché chiaramente là dove la persona che ami ti colpisce proprio lì dove fa male, poi lì ovviamente il personaggio esplode. Come coppia in realtà questa concretezza li unisce molto. Quindi nonostante tutto quello che verrà detto e che ovviamente non dico, però secondo me loro sono una coppia che regge nel cercare un compromesso con la vita, fondamentalmente. Sono abbastanza nella loro normalità adulti, non so come dire. Quindi supereranno queste due coppie la pandemia, nonostante appunto, insomma, anche un po'. Io parlo solo della mia coppia, però secondo me però si può fare un po' di pettegolezzo se decidi di casa, cioè lo facciamo a porte chiuse, ma no, secondo me Marco e Anna possono superare le cose scalando una marcia forse dai sogni e dalle filosofie, andando un po' più sul concreto. Poi questo non so, ce lo dice lui, ma forse fare un figlio ti porta anche un po' a sintetizzare un po' le cose importanti, credo. Allora, chiedere a Emanuele, questi conflitti tra i personaggi, come li hai costruiti proprio a livello drammaturgico? Cioè come hai scelto che fosse questo o altri gli elementi che li tenevano insieme, che in alcuni punti li separavano? Beh, allora io diciamo che ho lavorato a varie riscritture eterne, cioè l'avevo riscritto una cinquantina di volte, prima poi di incontrare loro e riscriverlo ancora. Quindi è stata una cosa organica, cioè per cui man mano io conoscevo i personaggi, man mano mi rendevo conto di cosa poteva unirli e cosa poteva dividerli, e quindi poi il gioco è stato quello di cercare, cioè di capire sia a cosa si aggrappano quando la situazione diventa grave e diventa difficile, sia cosa li può colpire di più. E ovviamente cioè, come la maggior parte dei testi scritti bene, ho cercato di far sì che quando un personaggio ha una debolezza viene colpito da una debolezza, cioè se io ho paura del buio, a un certo punto della storia devo finire al buio. Se io ho paura del buio e il mio problema è che mi voglio rubare il portafoglio, è una cosa scritta che non ha senso.
Quindi nel percorso dei personaggi, avendo capito com'erano e avendo scoperto com'erano, ho poi cercato di metterli il più in difficoltà possibile rispetto a com'erano. In questo, secondo me, poi con l'aiuto anche degli attori, ragionando insieme durante le prove, durante il lavoro, ma poi con gli altri 4 durante il lavoro dell'anno scorso, poi con Eleonora, anche in questa settimana che abbiamo fatto, abbiamo rimesso appunto delle cose del personaggio. Quindi è un lavoro che continuo e continuiamo a fare anche durante le repliche, sempre di capire di più qual è appunto le cose che hanno detto, le condivido al 100%, questo mi conforta nel lavoro di analisi che abbiamo fatto insieme, perché vuol dire che stiamo tutti insieme portando avanti una storia di cui sappiamo di cosa stiamo parlando, ed è questo il motivo per cui secondo me appunto la pandemia è il contesto in cui accade, ma le loro debolezze, i loro rapporti col mondo, i loro scontri è come gli incendi di Chekhov. A un certo punto ci sono gli incendi e i personaggi sono costretti a stare insieme e quindi combattono fra di loro, ma senza l'incendio sarebbero stati felici? No, semplicemente magari avrebbero avuto sarebbe successo questi problemi in altri momenti. Quindi questo è il momento in cui le loro umanità si scontrano fra di loro. Forse il pretesto necessario affinché questo possa avvenire. Non so, il laboratorio chimico in cui queste reazioni possono... E anche le visioni del mondo sono visioni del mondo, cioè quindi in un certo senso poi io sono una persona molto concettuale, molto mentale, quindi è chiaro che tendo a ragionare sulle cose, quindi anche questi personaggi hanno visioni del mondo, perché ovviamente sono influenzati dalla persona che li ha scritti, però lo sforzo, il tentativo e la cosa che abbiamo fatto insieme con gli attori è che queste visioni del mondo siano un cotè culturale che ha ogni personaggio, ma non siano ciò che li caratterizza unicamente, cioè non è un testo puramente concettuale in cui ci sono delle entità che parlano di un argomento, ma sono persone che hanno visioni del mondo ma che si scontrano con la loro umanità e ovviamente poi si aggrappano alle loro visioni del mondo, a quello che c'è scritto anche nelle note di regia, però che Richard Rorty chiama un vocabolario decisivo di un personaggio, cioè il fatto che ognuno si aggrappa a delle cose e quando la vita va in crisi tu ti aggrappi a ciò in cui credi, cioè dici ok, no, ma la cosa importante è la famiglia, ma tutti fanno gli affari loro, quindi me li faccio anch'io. Quindi ciò a cui ti aggrappi è anche ciò a cui ti aggrappi come essere umano quando la vita ti mette in difficoltà, non è solo una visione del mondo astratta o teorica, ma c'è connessione tra la mente e il cuore, quindi l'idea è di trovare questa connessione tra la pancia, il cuore e la mente e di far vivere tutte e tre insieme. Tra l'altro è arrivato Luca nel frattempo. Sì. Buon pomeriggio. Allora, prima tornerò poi su questo tema e appunto finirei però prima la carrellata dei nostri personaggi proprio continuerei con Luca Mammoli che appunto incarna questa figura così concreta, terrestre, ma nel contempo però anche molto viziata forse da alcuni preconcetti o alcune chiusure mentali. Non lo so, che figura è questa da te incarnata? Intanto grazie per il terrestre. Concreto, sì. No, è giusto, specifichiamolo. Potrebbe essere, vista il contesto, vista la cornice. Ci stanno i tacchini, infatti. No, hai detto i tacchini, non l'avevo detto lui per mezz'ora. Ci spiace, è stato... Allora, il mio personaggio, tra l'altro pensavo soltanto adesso a Anna e Marco come la canzone di Lucio Dall'Anca, vabbè. Se ti ha ispirato? No, non ti ha ispirato. No, il mio personaggio è quello che ha una visione del mondo un pochino più, se vogliamo, legata appunto a dei valori che sono quelli che lui considera gli ideali positivi, che a volte, che non sempre fanno il paio, non sempre ribattono con quello che invece è la legge o appunto le istituzioni. Quindi lui è una persona che però è molto ossequiosa delle regole, delle istituzioni, ha un senso civico spiccato, diciamo, però come tutti quanti come tutte le persone, no? I personaggi, cade in contraddizione e quindi anche lui ha i suoi piccoli altarini. Chiaramente dei 4 è quello che si fa più portabandiera di una legalità, una moralità che vorrebbe vedere applicata da tutti nella salvaguardia, nello specifico dell'emergenza, nella salvaguardia della salute delle persone, eccetera. Quindi ha uno sguardo che non è egoista, ma è uno sguardo che è aperto alla collettività,
alla socialità. Cioè, i suoi bei problemi e appunto cade, e questo suo problema è una delle molle che lo fa cascare in contraddizione, perché diciamo, è cronaca abbastanza fresca per tutti, insomma, le chiusure che purtroppo ci sono state hanno provocato dei problemi, e con tutte le contraddizioni del caso, quindi, che poi quando vengono messi a nudo dal personaggio che invece vuole andare a correre, perché lui invece c'ha più buonsenso, diciamo, cioè è più, diciamo che è più legato, cioè lui ragiona con altre logiche, e quando gliele mette davanti, da un lato verrebbe voglia di contraddirlo, però dall'altro, insomma, in un certo senso una parte di ragione ce l'ha anche lui, e le contraddizioni e le incoerenze che si sono verificate recentemente penso che siano un po' sotto gli occhi di tutti, e anche sotto al naso di tutti, quindi per fare un esempio, insomma. E quindi niente, vive un po' questa situazione che è un po' che lo mette in crisi, ecco, che mette in crisi, e poi questa sua crisi deflagra, ecco, in questo momento di coercizione, di chiusura che un po' fa esplodere i conflitti. Non so se ne avete, io mi sono perso tutto quello che avete detto all'inizio, quindi probabilmente sto ripetendo delle cose che avete già sentito. Vabbè, comunque è questo. Ecco, sì, però in realtà credo anche un po' una mente, non so, questo è il mio pensiero, una mente anche un po' schizofrenica, nel senso più delle altre, terrestre e un po' schizofrenico, quindi sono due aggettivi che do a questo personaggio, nel senso che poi la più evidente delle quali, forse anche apparentemente la più umana, è quella di tutelare questa libertà di pensiero, che poi in realtà non tutela affatto, comunque secondo, insomma, sui generis. Sì, diciamo. sì, ecco, questo fa parte della contraddizione di cui parlavo prima, cioè da un lato il voler rispettare le opinioni di tutti, il voler essere tollerante, aperto, disponibile, che poi si scontra con un vissuto personale, quindi lui ha delle cose che lo toccano nel proprio vissuto, nel proprio personale, allora questa tolleranza, questa apertura, immediatamente il cono si restringe ed è la mia tolleranza, la mia apertura, quello che io penso essere, e quindi o si fa come dico io, e poi c'è un'escalation per cui alla fine, vabbè, non diciamo... No, perché non l'hanno visto. No, infatti, fino a qui ci arrivavo, ero già no, infatti, no. Adesso faccio quello che spoilera tutto, ero già pronto, già comprato il biglietto. No, però insomma, ecco, quindi non fare agli altri quello che non piace a te, cioè, come dire, no, la mia libertà termina dove comincia quella dell'altro, però quando io ho un bisogno, questa libertà degli altri forse passa un pochino più in secondo piano, è più importante la mia libertà della libertà degli altri, sempre di libertà si parla, ma... Quindi sì, schizofrenico non sono d'accordo, non è schizofrenico, è molto concreto, è molto terrigno, se vogliamo dire, se vogliamo riferirlo a qualcosa di terra, sì, è molto umano, molto umano, come diceva Fantozzi, molto umano. No, ma posso aggiungere sul fatto della schizofrenia? Sì. Che secondo me, più che schizofrenico, incarna un po' il paradosso del progressismo occidentale contemporaneo. Cioè che è, ok, noi siamo tolleranti, siamo aperti e vogliamo accettare tutto. Come ci poniamo con chi è intollerante? E questa cosa qui negli ultimi anni è diventata, secondo me, super, a me mi mette molto in difficoltà. E succede adesso con la guerra, io l'ho scritto prima della guerra, però succede adesso con la guerra, è successo con i vaccini. Cioè è successo che gente che professa la libertà di pensiero, ma io stesso che ho fatto le 3 dosi vaccinali, ho avuto poi io non ho litigato con nessuno per quello, però ho visto dei litigi di gente che professa la libertà di pensiero, poi dice ok, però questo no. Cioè, però questo no, perché va contro... È stato persino istituzionalizzato. Esatto, io non voglio fare, non sono un Novax, ma mi sono vaccinato ampiamente, però
certe contraddizioni sono state sotto l'occhio di tutti, cioè c'è libertà, poi puoi o non puoi vaccinarti, va bene, il problema allora non mi vaccino, va bene, allora non puoi fare niente se non ti vaccini, allora che libertà è? In questo secondo me, poi appunto, è un giudizio opinabile, sta la schizofrenia di base, poi insomma... ma schizofrenia, infatti c'è in questo senso qui, ma della nostra società, perché anche ad esempio della guerra si dice ok, come ci poniamo con chi non rispetta i diritti delle altre persone e invade un altro stato, cioè come ci poniamo con chi non è, cioè come si pone il campo progressista occidentale con chi non lo è, con chi nega i diritti, con chi nega la libertà, con chi nega l'autodeterminazione dei popoli, lo si combatte con la forza e quindi si diventa uguali si utilizzano armi che in teoria non fanno parte della faretra di un campo progressista, o si porge l'altra guancia rischiando poi di rimanere sconfitti. In questo caso lui che dice ok, non si può andare a correre, io ho perso tutto, cioè sto perdendo tutto, siamo in difficoltà, la gente muore, tu non puoi andare a correre. Lui ci vuole andare, cosa fai? Ricorri alla violenza per difendere una cosa che ti sembra giusta a livello civile, o per non ricorrere alla violenza lasci fare una cosa che ti sembra sbagliata a livello civile? Questa schizofrenia però a me da essere umano mi mette anche molto in difficoltà, cioè che è una cosa che qualsiasi, cioè non è diverso, ma qualsiasi cosa fai sbagli, cioè comunque agisci, c'è qualcosa di sbagliato in entrambe le azioni, cioè è difficile non essere schizofrenici se difendi quelle posizioni. Infatti è molto umano come personaggio di lì, infatti anche insomma credo nell'apparente caratterizzazione iniziale che primo acchito queste figure hanno, qui poi si celi anche la loro complessità successiva, proprio anche in questo conflitto che poi interessa soprattutto i due personaggi della moglie di Silvia e di Luca, insomma del conflitto tra relativismo e assolutismo, cioè è un tema anche forte, ovviamente non esposto in maniera concettuale, filosofica da personaggi loici, ma attraverso appunto queste situazioni quotidiane. Non so, mi confermi in questo? O secondo voi? Sì, assolutamente. Sì, assolutamente. La fatica è quella di avere il ragionamento, cioè, e poi dopo però togliere e non avere mai dei momenti in cui il ragionamento è fine a se stesso, insomma, è sempre incarnato dai personaggi. È stato difficile, ma poi la fortuna è che comunque insieme abbiamo rilavorato le varie parti cioè amalgamando questi vari piani. No, ma anche grazie credo alla tensione recitativa, insomma c'è sempre in questo spettacolo, e che quindi non porta mai anche questo elemento appunto dici tu, concettuale a diventare loico e calato dall'alto verticale. E in questo spazio, tra l'altro secondo me è interessantissimo, curato da Francesco Fassone, al di fuori poi c'è un mondo che è abitato soprattutto dal personaggio di Riccardo Vicardi, e quindi chiedere a lui come si immagina questo mondo al di là di quella porta, attraverso insomma le sue varie raffigurazioni e insomma questi tedofori che portano pacchi e poi verità dall'esterno. Sì, appunto, io insomma sono il mondo esterno che entra dentro questa gabbia che si mette insomma più che in relazione, insomma è a servizio delle persone che sono all'interno di questo ring. Poi penso che drammaturgicamente, non so se si può dire, insomma i personaggi dei corrieri sono un po' delle funzioni che servono per portare avanti e per anche accelerare, come dire, danno, questa è una cosa che ho pensato io, danno come dire un'escalation del tempo, no? Accelerano il tempo, che non è un tempo reale quello che vivono loro, ma viene anche è un acceleratore di circostanze. E vabbè, ovviamente io da attore mi sono immaginato che ognuno di questi corrieri abbia una vita sua, abbia un percorso suo, da quello che è contento di poter girare da solo mentre il mondo è totalmente deserto, a un corriere che invece ha dei seri problemi perché si porta dietro tutta
questo non possiamo dire, però tutta una quantità di piume, no? di peso sulle spalle, no, di responsabilità anche di dover per forza lavorare, cioè comunque anche l'elemento giovane rispetto a loro, rispetto all'età, quindi è un personaggio giovane e che magari ha... Gli altri sono vecchi. No, però giovane nel senso studente che magari deve lavorare da solo, deve lavorare e in una situazione di pandemia non può permettersi di rimanere chiuso in casa, ma deve continuare a lavorare per pagarsi l'affitto, le bollette, quindi c'è anche molta concretezza, no? Quindi anche insomma una sorta di, io ho pensato ci sono delle persone che hanno avuto più possibilità e chi c'è anche di fronte a una pandemia globale le possibilità poi variano da persona a persona e a volte insomma non ci rendiamo neanche conto di quanto veramente siamo fortunati, perché poi tutti penso abbiamo donato pacchi su pacchi durante la pandemia, però se ti metti dall'altra parte anche chi portava non so, il Just Eat, il cibo, i rider, queste cose qua, anche lì è un discorso molto delicato anche questo. Ecco, invece drammaturgicamente parlando, tu dicevi acceleratore del tempo e hai avuto, non so, da attore, cioè, vi siete anche voi immaginati che cosa ci potesse essere al di fuori o non è un elemento interessante all'interno, cioè che cosa sta al di fuori di quella porta? Ci deve interessare, non ce lo dobbiamo neanche domandare, ce lo possiamo domandare lo stesso? Allora, intanto voglio spezzare una lancia su Riccardo sul fatto che in scrittura i corrieri erano scritti, lui interpreta 4 corrieri che arrivano diversamente e ha fatto un grandissimo lavoro a differenziarli e a immaginarsi la vita di ognuno. Quindi cosa che invece in scrittura, se tu lo leggi, potrebbe anche essere lo stesso corriere che fa la stessa azione. Invece è stato un gran lavoro di interpretazione poi che abbiamo fatto insieme, però di immaginazione della vita di queste persone. E questo secondo me è una cosa che tutti, cioè lui l'ha fatto con 5 personaggi, gli altri hanno fatto ognuno col suo, che ha più spazio come singolo personaggio, però di immaginarsi tutto il progresso e il futuro. Quindi questo volevo pubblicamente fare i complimenti agli attori che hanno fatto questo lavoro di immaginazione del resto. E sull'immaginario noi ci siamo immaginati la vita delle persone ma non ci siamo detti ok come sono le perché in realtà il mondo esterno ce lo siamo immaginati tutti simile a quello della pandemia che abbiamo vissuto, con la differenza che invece di avere crisi respiratorie le persone diventavano con il becco, il collo e le piume e quindi quella è la differenza, però quindi non è un carnevale di Bosch con gli animali, no, cioè è una cosa no, ma infatti quella cosa lì della trasformazione è appunto un acceleratore potenziale che sta all'esterno della gabbia e che spinge attraverso poi lui che arriva dentro e che porta il mondo fuori, spinge sulla gabbia, sui rapporti umani, ma non diventa che improvvisamente vediamo i tacchini volanti, vediamo come nel rinoceronte di Ionesco, vediamo la gente che diventa rinoceronte, è più una cosa che viene evocata, e adesso non voglio fare spoiler totali, viene evocata per il 99% dello spettacolo. Anche poi il personaggio del medico, esatto. Cioè, è un altro che faccio sempre io. Che è un corriere che si è laureato. Esatto, è un corriere che ha fatto carriera. Anche lui porta, come dire, arriva dall'esterno e porta più che, come dire, il mondo esterno porta un altro punto di vista rispetto ai loro 4, quindi aggiunge il punto di vista che è quello concreto di quello che sta succedendo intorno a loro, no? Quindi questo, cioè, non viene immaginato un dipinto, un mondo particolarmente diverso dal nostro, solamente io penso entrano in scena diversi punti di vista che si scontrano tra di loro. Questo forse è la cosa più interessante, no? Sì. E anche meno risolta, perché poi alla fine sì, poi il medico ha un punto di vista ma anche un punto di vista emotivo su quello che ha visto nell'ospedale, quindi che racconta ciò che c'è e ovviamente è anche scosso da questo. Bene, invece una domanda rispetto proprio al lavoro con e sugli attori,
c'era un drammaturgo, Antonio Tarantino, che diceva che i personaggi sono proiezione dell'autore, ma in questo caso tu sei anche regista e insomma nel lavoro con gli attori, il fatto anche che tu dicessi prima sono state create queste presenze sugli attori su cui poi sono calati, cioè come si lavora in questo senso, e dalla parte del regista e dalla parte degli Allora, noi scherzavamo spesso durante le prove, perché ogni tanto loro siamo anche amici, quindi ogni tanto loro dicevano scusi, qui però c'è una cosa che non va nel testo, può chiamarmi l'autore? Quindi io facevo il giro a 360 e ho sempre detto ok, sono l'autore, qual è il problema? E poi parlavo del testo. E poi dicevo, okay, quindi torna al tema della schizofrenia. Sì. Poi dopo dicevo ok, allora adesso ci può richiamare il regista, e poi tornavo. Poi tra l'altro ero anche con la Associazione Teatrale Autori Vivi coproduttore, quindi ogni tanto quando c'erano problemi di biglietti, di cose, dicevo scusate, però adesso ci serve il produttore, quindi io facevo 3 giri e tornavo come, quindi sì, adesso non so più chi sono. E qui non so materiale per una prossima. Esatto, non so in che ruolo sto parlando. Però no, cioè tenendoci sì, no, appunto, ma questa cosa qui che è stata una gag che ci ha fatto ridere, perché poi ci siamo anche molto divertiti nel lavorare a questo spettacolo. In questa gag schizofrenica c'era anche veramente la volontà di tenere separate le cose, cioè di essere una persona che ha scritto il testo e che ha approfittato del lavoro con gli attori per perfezionarlo, e poi comunque di avere la possibilità, se delle cose andavano aggiustate, di farlo, perché essendo un autore vivo che bastava girarsi e su se stesso arrivava, poteva cambiare le cose, ma poi invece il regista insieme agli attori e insieme a Francesco Fassone, a Costanza Maramotti, a Riccardo Tesolini che ha fatto le musiche, insieme a tutte le persone che hanno lavorato allo spettacolo, abbiamo cercato il modo migliore per raccontare questa storia. E ne parlavamo anche ieri sera sul fatto di cosa sia la regia. Io adesso sono alla mia seconda regia teatrale, ho fatto qualche regia cinematografica, non ho fatto 10-20 regie, quindi non ho nessun titolo per parlare di cosa sia la regia, però la cosa che vorrei dire è che a volte, anche se come in questo spettacolo ci sono alcuni attori tipo Luca che sta per un'ora più o meno nello stesso posto. Sì, no, cioè lui negli stessi 2 o 3 metri, e Leonora invece proprio nella stessa finestra, però questo non volevo dirlo perché è un po' uno spoiler che non scendi mai. È uno stile. Devo dire no, che la regia anche con gli attori che stanno fermi come stanno molto fermi, al di là del concept scenico insieme ai collaboratori, quindi luci, scene, costumi, che in un certo senso raccontano il mondo, e raccontano anche con l'omogeneità cromatica, raccontano il fatto che è un mondo che esiste ma che viene visto attraverso un filtro di leggera distanza e che si sposta dalla realtà, quindi tutti i segni hanno un senso, sono coerenti, ma il lavoro più difficile è stato quello di direzione degli attori e di condividere insieme gli archi narrativi dei personaggi e capire come stanno in ogni momento, come stanno in ogni battuta, perché dicono ogni battuta, a chi la dicono, per cosa la dicono, cosa si muove dentro di loro, cosa agiscono, contro cosa combattono, cosa li fa soffrire, cosa vorrebbero avere. Questa cosa, cioè ci abbiamo perso 9 decimi del tempo che abbiamo impiegato a lavorare allo spettacolo. E l'idea un po' italiana, cioè, che la regia sia far correre la gente o fare degli effetti speciali, e che se invece la gente sta ferma e recita un testo, quella non è regia, secondo me è un po' un retaggio di un postmodernismo un po' del passato, che sì, è possibile, è un tipo di regia, ma anche lavorare con gli attori per interpretare dei personaggi e capire come andare in profondità a quel personaggio e come gestire un arco di 1 ora e un quarto in cui tu stai fermo, ma dentro di te ti passano 100 sensazioni diverse e hai 100 piccoli cambi che ti portano da essere contento a arrivare in crisi e esplodere e insultare la persona che ami. Questa roba qui è molto difficile, cioè avere la fortuna di farla con bravi attori che hanno condiviso il percorso, ma comunque è stato un lavoro difficile che rivendico l'essere regia, che non è scontato però secondo me nel modo in cui questa cosa viene percepita, che vabbè dai, hai preso degli attori bravi, li hai messi lì a parlare del testo, il testo funziona, loro sono bravi, non basta. Anche perché poi la fissità è un elemento anche miccia per quelli che sono tutte le loro
reazioni. Siete d'accordo con quello che ho detto? Sì, se posso aggiungere, Certo. io personalmente da attrice sono molto felice e mi sento molto fortunata in questo lavoro, perché ho vissuto quello che penso debba essere la norma nel teatro, ma purtroppo non lo è, cioè che quello che si fa e le cose su cui si lavora sono le cose che servono per far arrivare la storia, cioè tutto quello che viene fatto deve essere a servizio del testo, quindi la regia uno può anche far correre, fare robe strambe, se queste cose hanno un senso rispetto a quello che vogliamo raccontare. Per cui in questo caso, per esempio, l'essere molto statici ha un senso per quello che stiamo raccontando, non perché lui non ha avuto idee registiche, semplicemente ci ha aiutato a trovare un senso e a stare connessi sempre con cos'è che stiamo raccontando, cos'è che vogliamo dire, qual è l'obiettivo del mio personaggio, tutte domande che dovrebbero stare alla base di un lavoro e che purtroppo, secondo la mia esperienza, non è più così scontato, cioè c'è chi ti dice entra da destra, entra da sinistra e tu non sai perché, o vuole mettere davanti la propria trovata registica che tu, che poi devi interpretare, non sai neanche che cosa stai facendo. A me purtroppo Che funzioni abbia, cioè. sì, è successo spesso, invece in questo senso, al di là del fatto che appunto ci vogliamo bene, siamo anche amici, però secondo me abbiamo anche condiviso un modo simile di intendere questo lavoro. E anche adesso, per esempio, che Eleonora è arrivata dopo, per me è stato molto bello rimetterci a tavolino e dire ok, cosa stiamo raccontando, che storia è questa, e non allora devi fare questo, quest'altro, cosa che invece di solito accade. Per cui quando ieri mi dicevi questa cosa della regia, ma potevi fare, cioè a me viene da dire ma potevi fare cosa? Cioè dipende da cosa puoi raccontare. Poi certo, un testo puoi metterlo in scena in 1000 modi diversi, prendilo tu e fallo anche tu, cioè poi ci sono i gusti, no? Nel senso, uno può dire a me non è piaciuto, cara grazia che ci siano gusti diversi nella vita, però a livello di senso profondo di quello che si fa o non si fa, appunto penso che la domanda da porsi per lavorare poi attivamente con gli attori sia che cosa stiamo facendo insieme, quindi cosa è più giusto che un personaggio faccia per far funzionare quello che deve poi avvenire. Quindi io sono molto felice, al di là che possa piacere a me, cioè al di là che vi possa piacere o no lo spettacolo, sento che il modo in cui abbiamo lavorato è stato molto organico in questo senso, cioè. No, è quello che secondo me è anche il fatto, come diceva prima Emanuele, se noi saremo bravi a farli entrare in modo così dolce, avvolgente per arrivare poi alla fine dello spettacolo, ecco, quello non è una sedia, non è una porta che si apre, ma è regia. Cioè questa orchestra che accompagna il pubblico alla fine dello spettacolo per raccontare semplicemente, tra 1000 virgolette, una storia, è regia. Ed è anche, scusa, visto che ci siamo documenti a vicenda, però è anche interpretazione, cioè non è che se un attore sembra naturale a vivere una cosa, non è un bravo attore, invece un attore che ti fa vedere che sta recitando è un bravo attore. Se uno ti fa vivere quello che vive senza farti vedere che lo sta recitando, per me è un attore 100 volte più bravo di uno che ti mostra che sta recitando e che quindi loro, se lo faranno con il bene, perché poi ovviamente è tutto, però sono bravi nel fatto. No, perché poi con gli esseri umani è la cosa che magari uno, cioè può essere che una mattina ha un problema personale per cui è di cattivo umore, e quindi essendo delle macchine umane, anche se tutto il lavoro che il percorso fatto è giusto e la sera prima l'ha fatto perfetto e la sera dopo pure, quella sera lì si distrae. Questo è il bello del teatro, il motivo per cui infatti voglio fare cinema. Oh, ma che tempi comici qua! Cioè, lei c'ha anche i tempi comici. Io non so se ci sia qualche domanda dalla platea, anche perché il tempo è tiranno, dovremmo chiudere tra pochissimo, voi avete anche oggi le E va bene, allora. Sì, io sì. Io il spettacolo ieri è bellissimo.
Grazie. Grazie. Solo non ho capito nella presentazione qua sotto cosa si intende per vocabolario estensivo e poi queste estreme conseguenze devono essere iperestese. Nel senso che ovviamente no. Precisione del pensiero, a un certo punto parlo. Ma questo l'ho scritto io. Sì, sono firmate a nome. No, nel senso che scrivere le note di regia è sempre una cosa che io vorrei non fare, perché dico che se ho fatto bene il mio lavoro non c'è bisogno di scrivere le note, però dovendole scrivere per motivi di promozione, uno retrospettivamente penso ok, cosa ho fatto, cioè qual è stato il percorso, e l'idea di dire che è stato un tentativo di iperestendere il punto di vista mi è venuta da studioso di filosofia e di storia del teatro e da essere umano nato nel postmodernismo, per cui il modo principale per far emergere i concetti nell'epoca postmoderna è stata la decostruzione, cioè il decostruire il punto di vista per far emergere i vari punti di vista differenti attraverso la decostruzione, cosa che mi ha nutrito, ci sono cresciuto, ci ho fatto la tesi e che fa parte di me, ma nel tentativo di fare qualcosa di diverso, sia perché altrimenti se uno fa le cose già fatte, perché non mettere in scena testi già scritti nei fine anni 90 ma scrivere di nuovi, sia perché mi sembra che in quest'epoca ci sia bisogno anche io ho bisogno da spettatore di qualcosa di diverso. Abbiamo cercato di far sì che questi punti di vista non venissero scomposti, ma portati fino al punto in cui collassano. Ti faccio un esempio: il punto di vista di Luca, che è rispettare la legge, è portato fino al punto in cui per rispettare la legge la infrange diventando violento. E in questo senso, e questo succede a tutti gli altri personaggi, cioè portare alle estreme conseguenze dal punto di vista per farne emergere la contraddizione e con precisione, cioè cercando di farlo con precisione e non con cialtroneria, cioè quindi non perché deve succedere, ma che abbia un senso, e questo nella speranza di arricchire il pensiero di chi vede questa cosa e dice ok, sono d'accordo con quello. Io mi ricordo sempre quando ero a 18 anni, 17 anni a manifestare contro la guerra in Iraq abbiamo fatto fuga, non so come si dice, fuga nemica, quando non si va marinato la scuola per andare a manifestare contro la guerra di Bush, e a un certo punto hanno messo contessa di Modena City Ramblers che dice e se questo è il prezzo, vogliamo la guerra, vogliamo vedere il finire sottoterra. E io ho detto no, aspetta, no, noi non vogliamo la guerra, vogliamo la pace. E quindi era lì, fuck Bush, ammazziamo Bush perché non bisogna fare la guerra. E dice no, aspetta, ma questa cosa non va bene, cioè è un cortocircuito. E quindi l'idea di iperestendere un punto di vista fino a far andare il cortocircuito. Allora, visto che ho parlato di decostruzione, viva Derrida innanzitutto, che io amo come lei. Allora, mi è piaciuto lo spettacolo, io lo vedrò la prossima settimana, quindi adesso dico due cosine però a livello concettuale, perché ripeto, non avendo visto lo spettacolo non sono in grado di parlare delle coppie e via cantando, però mi è piaciuto moltissimo questo suo discorso sulle contraddizioni, perché sono il sale pepe della vita, guai se non ci fossero, vuoi all'interno della coppia, vuoi all'interno di un gruppo sociale, vuoi all'interno di tutta la società. E vivi Dio che ci sono, e quindi che scoppino pure, che ce ne siano anche di più, che ci facciano anche arrabbiare, ma che viva il Dio non si perda la voglia di farle. Boh. Grazie. Con questo invito alla contraddizione, al teatro di contraddizione del Virgilio, io vi saluto e vi ricordo l'appuntamento fino al 29 di maggio al Teatro Gobetti con l'estinzione della razza umana. Grazie.